Entra nello straordinario mondo di UEFA Euro 2012 Official Sticker Album La collezione di figurine panini Le stelle del calcio europeo Le nazionali La storia e le statistiche dell'evento più atteso del 2012 UEFA Euro 2012 Official Sticker Collection Tutti i colori del calcio e dell'Europa In una grande raccolta di figurine panini